1 2 Aia questo fa male A volte la fortuna E poi se ci pensi E' un suono ricorrente E' un suono ricorrente Perché uno si è abituato E dice che cos'è questo tung Eccola Però ho noto che quelli con le scarpe Sono più distratte Vedi questo dice le scarpe grosse Questo si, queste le scarpe grosse Hai visto Più grosse sono le scarpe E più uno Per forse Forse, forse Questo con la maglia arancione Come? No, come è troppo da passeggio Ma lo prende, lo prende Eh, però E' la fortuna della vita Prende le bocchette Pausa No, aspetta Questa c'è C'è scarpe grosse Scarpe grosse in arrivo Attenti Scarpe grosse in arrivo Et voilà Cioè, già è un Inciampato non forte Perché si è inciampato Come quello con le scarpe E questo qui è toccato dentro Anche E questo qui è un po' di più E questo qui è un po' di più E questo qui è un po' di più Grazie a tutti.